Se ti piace la frutta Ok, siamo ai bassi fondi Allora Oh, un robottino Infatti, avevo detto nel primo capitolo che c'erano i robot Sì, ma guarda che non t'ho fatto nulla, eh Vado? A te sei infinto Ma non credo voglio farti del male, zì Appunto, presentati Sì, capisco tutto Capisco tutto Beh, direi Non so cosa siano Zurk Il gatto ti ha mangiato la lingua, trofeo guadagnato No Non mi nutro di metallo Sembra quando tipo Adassa si scriveva l'alla Prendono il corno E tutte all'attacco Sono le 99 ore e 99 minuti Bello orologio Bello perché questo gioco non ha ne spazio e ne tempo Quindi è molto figo Non sai mai dove sei E quando sei Guardiano Cosa hai bisogno? Ve lo dico io di cosa ho bisogno Ah, giusto Giusto, giusto, giusto Momo Ok, parleremo con Momo Che vive lassù Perfetto Va bene Adesso faremo tutto con calma ragazzi Grazie